No, no, che sta ancora l'ho! Non mi è fotograppato, non mi è fotograppato, non mi è fotograppato, non mi è fotograppato! Camina! Chilo che metto, chilo che metto ancora l'ho! Atticcio ancora! E' arrivato con il cane! E' come viene già il mio cane? Paolo! Anche staglia! Il fio da Zon, ragazze! L'era una personaggio molto importante! Non ci sta! Non mi è un po' bagaglio! Ma io cazzo! Ma io cazzo!